Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Signore, Tu sei il mio rifugio, il mio cappotto, il mio sostentamento. È già notte e alzo il mio sguardo per esclamarti come la regina Esther. Aiutami, che non ho altro aiuto se non Te. Signore, che hai conoscenza di tutto. Mi sento felice di non possedere altro aiuto se non quello che viene dal mio Signore, il Re del Cielo, della Terra e di tutto l'universo. Che sia sufficiente sapere che l'immensa fede che ho riposto in Te farà che Tu agisca come meglio conviene. Perché sei il Dio dal braccio potente e dalla mano misericordiosa. È tempo per me di dirti, con tanto amore, Tu sei il bene più prezioso che ho. Solo da Te mi verrà l'aiuto. Mandami il Tuo Spirito affinché scuota il mio cuore e possa ascoltare, vedere, capire e apprezzare ciò che Tu e il Tuo dono di vita eterna. Significate per me. Ti prego, Gesù, prendi di cura di me. Lo vedi, sono qui tra le Tue mani e spero solo in Te. Prendi di cura di tutti coloro che amo. Fortificali nella fede. Riversa la grazia della luce su di loro e dentro di loro e anche dentro di me. Signore, fa che stanotte mi cullino gli angeli e mi addormenti abbracciata a Te. Tenendoti per mano. Ti amo, Gesù. E sono tutto Tuo. Buonanotte, Gesù. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Grazie. Grazie.